Così. Gli interi giorni, in lungo, in certo sonno, gemo, ma poi, quando la bruna notte, gli astri nel ciel chiama, e la luna, e il freddo air di mute ombre e coverto, dove selvoso è il piano più deserto, allor, lento, io vagabondo, ad una ad una, palpo le piaghe, onde la rea fortuna e amore, e il mondo hanno il mio core aperto. Stanco, mi appoggio or al troncon d'un pino, ed or prostrato, ove strepita un l'ombe, Con le speranze mie parlo, e deliro, ma per te, le mortali ira, e il destino spesso ubliando, A te, donna, io sospiro, luce degli occhi miei, chi mi t'asconde? Grazie. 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 Grazie.